15 10 5 vai 50 destra 5 per ritarda sinistra 5 corta chip 30 chip destra 4 più per ritarda sinistra 4 lunga chips 40 casetta chips no destra 3 più tenere ice in sinistra 3 più chips open 4 chips 40 no destra 4 meno tenere goba chip su sinistra 5 corta chip ritarda destra 4 più de meno chips su sinistra 4 più chip su destra 5 chip muove 30 sinistra 5 tenere in destra sinistra 4 black chip 50 ice destra 3 chips open 70 chips sinistra 4 meno tenere in destra 3 meno chip stop per ritarda molto destra 90 balla no 40 40 40 meno 1 tenere sinistra 3 più su pela destra 4 media open 6 e vai per sinistra 3 meno muove chip e vai 80 stop black jump per sinistra 2 gira chiude tenere no sul destra 5 chip 70 70 ritarda sinistra 4 più corta tenere sul ritarda destra 4 lunga pela per jump su destra sinistra 4 meno chip 30 destri stop chicane ingresso a destra scorta in sinistra 5 jump centro stringe destra sinistra 4 più lunga lunga meno 15 destra 4 lunga si poco 20 sinistra 5 meno lunga tenere frenais su destra 3 più corta chip 30 frena black jump ritarda destra 4 meno doppia chiude pela sinistra 4 meno stringe no su destra 3 più media no in vai sinistra destra 5 jump centro sinistra 6 20 sinistra 3 meno gira chiude 90 subibio 40 jump destra 6 lunga tieni per piedi sinistra 5 pela su destra 5 in sinistra 4 ice destra 5 stop tieni in scicca destra sinistra 5 su destra 5 più vai subibio ritarda sinistra 5 lunga lunga al palo chiude meno 20 vai e frena destra 5 corta in sinistra 3 più gira butta destra 3 più pela open 5 vai su sinistra 5 tenere per ritarda destra 4 meno ice in top sinistra 3 meno gira per vai destra 5 sinistra 4 più tenere frena in viri ritarda destra 3 pela su sinistra black destra 4 cheap ice su sinistra 4 più lunga frena al viri destra 3 corta meno sinistra 3 più tenere destra 4 più lunga stop video black sinistra destra 3 più coppa per destra 3 meno chips in sinistra 3 meno chips su ritarda destra 4 chiude meno chip su sinistra 3 gira chip destra 4 più si e vai sinistra 4 chips destra 5 in sinistra 5 tenere su destra 3 più corta chips per sinistra 5 coppa 40 destra 3 più corta chip sinistra 5 meno ritarda destra 4 meno media si stop sinistra 3 su butta destra 2 più coppa chips sinistra 5 meno chiude no lunga lunga su destra 6 vai per occhio destra 4 più si 4 e 34 abbiamo tolto prima abbiamo fatto 41 si